Cuti lo dissi, cataio all'assari, meghi ulla morti e nocchi studi l'uri. Ai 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 ai, moru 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 moru, ciato di lume cori, l'amore mio si tu. Ai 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 ai, moru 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 moru, ciato di lume cori, l'amore mio si tu. Qui ha vissuto il legico il canto e riusciva ad esprimere i dolori e le speranze, le gioie e le paure del popolo siciliano, la voce della Sicilia. Cuti lo dissi, a tia nicuzza, l'u cori mi scricchia, a picca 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 picca, ai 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 ai, moru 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 moru, ciato di lume cori, l'amore mio si tu. Ci stiamo dirigendo a Licata per sostenere i ragazzi il comitato No Trip. Per noi è una tappa davvero importante e sicuramente la più importante, la sosta più sentita, più importante, perché è proprio un messaggio che vogliamo aggiungere a quello musicale, teatrale, nel senso di costo costo. La lotta che stanno portando avanti è per il rispetto delle nostre coste e per dire chiaramente con tutta la forza no alle trivellazioni. E noi lo facciamo portando il nostro progetto, portando la nostra musica, portando il nostro camper e tutti gli artisti che stanno collaborando al progetto. C'è un po' di animali di casa, in un momento che abbiamo degli aspetti ambientali, siamo stati attivi a livello anche, gli ambientali si sono verificati, l'opera di stile, tutto il territorio siciliano c'è un alto tasso di nervi e di tumori. Qual è la vostra pagina? Protezione ambientale di animali di casa. Dal basso di porsi il problema del futuro della propria terra e quindi rispetto a questo si è organizzata una struttura, non struttura, completamente orizzontale di gente, di cittadini che pensano che bisogna anche dire basta. E questa prospettiva della rivelazione davanti al nostro mare è qualcosa che poi alla fine insomma vede comunque la cittadinanza sposare la causa, ora sì, adesso sì. E poi sta qui un po' a noi cercare poi di trasformare questa, come dire, questa attenzione in pratica anche di lotta che possano diciamo consentire di raggiungere l'obiettivo. L'obiettivo più che altro è come vedere un gruppo di ragazzi a mezz'oretta di strada, che non c'è bisogno di essere mangiore lì per prendere delle cose, vogliamo dimostrare questo più che altro. Come Riccato, ma credo come molte altre città di mare, sente diciamo l'aggressione al mare in fondo come un'aggressione a se stessa. E quindi da questo punto di vista, seppur ovviamente con livelli di coinvolgimento diversi, certamente questa è una battaglia che sentono addosso un po' tutti. Diciamo e questo è un fatto che è importante perché questa lotta o è popolare o non è. Mi perdo in un viaggio lontano, è la risposta, un sogno in un bagaglio a mano, di costa in costa. Lassa di parlare a chi sta genti, lascia di parlare a tutti quanti, gli è tu nuovo il leno, iunti, iunti, gli amici sono di tutti i amanti. Comincia a cammazzita, a ragusa, a ibla, basta si raccosa e a siculiana, stasera russi, sira, iunti, iunti, amici siamo di tutti i amanti. Mi perdo in un viaggio lontano, è la risposta, un sogno in un bagaglio a mano, di costa in costa. Passo letto, come si dice di Gio in paese, occhio alle spese per arrivare a fine mese, le prese col governo e mille pressioni, più a meno prospettive e più depressioni, precisazioni e soluzioni, sfide a rivali, vorrei fare come la canzone, i mine e le ali, vieni qua, dove il tempo è nostro, metto le ali, ah, viente le ali, qui procedendo per vie legali. Oh, legalizzare qua è priorità, per carità, ma sanità è di resta, in secondo piano se è questa società, fra di grandi, piccoli, alleato, un musco. Anni di evoluzioni, evoluzioni come queste, dal feudalesimo all'ennesimo sogno borghese, il lusso e quello sinchio degli adulatori, il silenzio di fermi, fermi davanti a governatori, attori, le canali, alcuni li vedo dall'alto, stanno a terra, io te lo ripeto, non la sporco, la lingua di merda, ho troppo orgoglio, un altro foglio da riempire, tutto a costa, stare in questo posto per me vale mille lire, dire di star male, qui non serve più studare, più comprare, più servi del sistema, sanno avanzare, come non sai fare, tu ma stare, su chiederti e più andare, giù, perché a questo gioco tu non sai giocare, è normale se sei solo un'altra pedina, pedina, il tuo sogno è l'unica vitamina, crolla la torre di Babel, ora non ci capiamo, so dove è Gomorra, dove siamo, a Babilonia, mi perdono un viaggio lontano, è la risposta, un sogno è un bagaglio a mano, di costa in costa.